Una win in almeno due partite Quindi due partite, mo' ce facciamo E dovevo vincere almeno una Una corona Non ci sto dentro Di nuovo quello che disegna i cazzi sui muri Io la posso fa una win Io so che la posso fa Sono consapevole del fatto che io posso vincere Posso vincere, sono forte, posso vincere Sono forte, posso vincere Sono il migliore, posso vincere Perché ti appiccichi? Perché? Perché tiri? Perché tiri la maglietta? Perché tiri di nuovo la maglietta? Ah, Hello Kitty Perché se sempre nelle mie lobby Porco Dio Titti prendesse veramente Un cazzo di Di malanno al cervello Rincoglionito Vai, ciucciatemi il cazzo, porco Dio Io le mappe, una volta le devo provare Una, io so come i piloti di Formula 1 Ma non i piloti qualunque Quelli bravi Quelli che Basta che fanno un giro A me mi basta un giro di pista Per avere tutto qui Qui Sale in zucca Sale in zucca Do you understand Sale in zucca? E prego Una che Una che ho già fatto Una che ho già fatto Chiedo solo questo Non c'ho tante richieste Sono un ragazzo di poche pretese L'ho già fatta La conosco Sì, la conosco La conosco E non l'ho mai finita La conosco E non l'ho mai finita Sì Sì Ok Raga Se non mi qualifico qua Io mi taglio il pisello in stream Io mi taglio il pisello in stream Te lo giuro Ragazzi Mi potete Mi potete Mi potete bruciare Mi potete bruciare Ho perso Perché non ho l'autocrab Perché non ho la Non ho più l'autocrab Non ho più Per qualche motivo Io non ho più l'autocrab Per qualche Oscuro Motivo Io non ho più l'autocrab L'avevo fatta tutta perfetta Cioè dovevo arrivare quinto Dovevo arrivare Non me so qualificato Non ce voglio credo Mi piace Lobby da 37 Disco vertigo La conosco La conosco La conosco e mi piace La conosco e mi piace Sempre qualificato su questa La adoro Anzi Oserei quasi dire Che è una delle mie Mappe preferite Disco vertigo Sì Mamma mia È questa Chiudete gli occhi Tra 20 secondi apriteli Sto al traguardo Iniziato a contare fino a 20 Guarda che uomo ananas Me deve trattenere Perché c'è la mamma troia E perché è pieno di Hello Kitty Porco Dio Ma chi è Come fa andate moda Hello Kitty Chi è che vuole la skin di Hello Kitty Signore i limoni Signore i limoni Eh sì che arrivo Arrivo i sciol Ci ha provato Ha provato a non farmi arrivare Ha provato a non farmi arrivare Questi Hello Kitty Ha veramente provato a non farmi arrivare Guarda che se inventa questo Guarda che se deve inventare questo Guarda sti cazzo De Hello Kitty Non me toccate Non me toccate Mi fate schifo Mi fate ribrezzo Mi fate ribrezzo Mo' casco eh Mi fate ribrezzo Mi fate schifo Signori E quando ve passa E quando ve passa Ragazzi E niente Eh va così Io sta mappa Non l'ho mai fatto Io non so che cazzo Ecco io so che c'ho Io so che c'ho La mamma troia È finita Ergame mi è finito Mi serve un miracolo Mi serve Eccolo Vai così Ottimo pianto Pianto Ha detto anche Pianto dell'acciughina O pianto d'inzaki È un pianto che il 99% delle volte è efficace E sconfigge qualsiasi cosa 12 rimanenti Che è finale o semifinale Mi sa che è semifinale Fan flingers Ma che è? Ma basta questo che disegna Ma non È insopportabile Ma che è sta roba? Ma che Ma cos'è? Ah Finito il game Finito il game Un attimo Mi deve soltanto succhiare il cazzo K frenesi Porco dio Mi deve leccare il coglione Quel bastardo Disaggiato Aggiungo Bottato Quante possibilità c'erano Che succedesse una cosa del genere E succedesse Proprio perché mia nonna Prende ed entra in camera A cagarmi il porco dio di cazzo In questo preciso istante Quali erano le probabilità Che tutto ciò accadesse? Porco dio Quali erano? Quali erano? Quali erano? Io sto calmo però Si sta tranquilli Non è successo niente Altro giro Altro regalo Vai Vediamo eh Un gioco così Da dare incoglioniti Pezzi di merda Ritardati Spastici Con veramente Le rotelle Al contrario È impossibile Che non ci sarà Fa vincere una partita Impossibile Impossibile Sono un uomo Forte Con destini forti Quindi va tutto bene Non è successo niente Altra partita Altro giro Altro regalo Altre sofferenze Ma tutto va bene Perché oggi è un bel giorno È una bella giornata Anche se piove Si qualificheremo? Proviamo così Godo Ciucciatemi tutti le palle Prossima mappetta Vediamo un po' Di nuovo Proprio lei Una mappa Che Da quello che si è capito Hanno creato utenti È di nuovo lei La mappa nebbia Non si vede un porco dio di cazzo Ma va tutto bene Perché è Fall Guys Un gioco da Te lo dico dopo la stream Mi levate dal cazzo Ti levi dal porco dio di cazzo Rincoglionito Pezzo di Di sterco Ah riparto da qua giù Ah è finita Ho perso così Ho perso Sono riuscito a cadere Sulla parte da Da rincoglioniti Ah è finita Ok Ci qualificiamo? È impossibile A meno che non faccio Una foglia adesso No è finita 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 Via Next Next E mi levo la felpa Piove fuori Ma io c'ho caldo Mi sono usato la scella Mi è cascato il controller Dalle mani Mamma mia Ma che è? Cipolla Tu sta a guardare Tu guarda Tu guarda che succede Tu guarda che succede Qua se stai dietro Te lo prendi nel culo A prescindere A priori Guarda questo Che trattiene Ma perché lo fai? Cioè qualificiamo da quinti Anzi da terzi Vai E girano i coglioni E girano Non si sbaglia più niente Regà Volete vedere un muscolo? Tanto Ci siamo qualificati presto Che sto gioco è easy Se vede Se vede un po' d'allenamento Guarda la pagnottella Guarda qua E poi guarda qua Il trapezio Lo fa vedere il trapezio? Sai come mi chiamavano a me? La pantera Muscolatura di un panterone Pisello Di un panterone Capelletto Pantera Cioè quando vado lì in palestra Che ancora ci devo andare Però Già mi hanno detto Che appena arrivo Io so il pantera E bisogna stare attenti Perché il pantera è il pantera Ah di nuovo questa mappa Allora questo gioco Mi sta prendendo per il buco del culo Tu allora mi stai prendendo Per il buco del culo Ah tu mi Ah tu mi trattieni Ah tu mi superi Ah tu corri il doppio di me Ok va bene Ma io mi chiedo Come fanno a correre così? Che cazzo se mancano le vitamine Porco Dio Boh Eh ho perso Sono riuscito a riperdi Incredibile Eh allora dillo Bastava che lo dicessi Mamma mia Eh sì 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 Va bene Se io vinco questa partita Non avendo messo le bet Le bet non esisteranno più Quest'anno dei premi Che stanno per arrivare alle bet Che Manco Jerry Scotti Allora c'è la mamma troia Porco Dio Perché mi trattieni? Che cazzo fai? Rincoglionito Eh sì 12 qualificati 12 Semifinale Eh prego Muoviti attraverso gli ostacoli E corri al traguardo Non mi piace Non mi piace Non mi piace Ah è questa qua Ah è qua Poi uno Poi uno dici che si arrabbia Vero? Io passo qua Questo giro non mi inculi Non mi piace Non merite niente Non merite niente Non merite niente Non merite niente Chi ha inventato Queste nuove map Io lo voglio in una sedia Io lo voglio in una sedia elettrica Io lo voglio semplicemente in una sedia elettrica Mi frega un cazzo Neanche a rotelle A rotelle è un complimento Elettrica